ok 1 2 3 buon natale guerrieri dal più profondo del mio cuore costruiamo una nuova realtà dall'anno che verrà sempre guerrieri e guardinghi mi raccomando auguri amici e amiche del bruco volevo farvi gli auguri di buone feste qualsiasi cosa voi festeggiate che sia il natale il sole invictus mitra o il compromesso di newton vi faccio tanti tanti auguri e lo faccio io e la mia segnalina daphne tanti auguri da parte di fattore evolutivo a tutti gli amici auguroni a tutti che la luce della letizia accesa da gesù nel giorno della sua santa nascita riscaldi il cuore di ciascuno di noi buon natale buon pomeriggio a tutti non sono vicino a voi sono in un paese dove oggi fa 30 gradi c'è un mare bellissimo un cielo bellissimo e speravo in un natale con la neve però è passato bava natale in bermuda ma detto no anche per quest'anno gli impianti di salita non si aprono quindi io vi faccio auguri a tutti di un felice natale in un'atmosfera estiva e non invernale e auguro anche a tutti voi e non solo a tutti voi ma a tutti a tutti a tutti che arrivi un 2023 veramente migliore più bello un 2023 di pace di vera felicità per tutti buon natale buon felice anno ciao un bacio a tutti e tanti tantissimi auguri da silvio sorrentino e guinni delle gran canarie a tutti gli ascoltatori e delle ali del brucco un bacio grande e un augurio di tanto amore auguri buon natale a tutti di cuore io vi auguro di sorridere e di essere gioiosi perché il sorriso trasforma i demoni in angeli un bacio auguri di cuore vi auguro una rivoluzione interiore e spirituale una rivoluzione non violenta pacifica una rivoluzione che germoglia da quella bellezza che è custodita in ogni cuore e che fiorisce solo se messa in comunione io vi auguro un perenne natale di pace tanti auguri tanta luce tanta gioia tanta bellezza auguri a tutti un caro saluto a tutti con l'augurio di manifestare sempre tutto ciò che desiderate non soltanto in occasione di queste feste ma che questo vi accompagni lungo tutto il cammino della vostra esistenza ciao a tutti io e maira volevamo farvi gli auguri per un buonissimo natale e dirvi soprattutto maira ci teneva a dirvi che è importante è fondamentale mantenere la fiducia qualunque cosa succeda che quello che ci accade è il meglio per noi e se diciamo in questi anni ci è capitato di perdere delle persone importanti perché non sono più in sintonia con quello che siamo noi oggi non ci scoraggiamo perché vuol dire che ci saranno altre persone nuove giusto amore fantastiche che devono entrare nella nostra vita un grande saluto a tutti buon natale tanti auguri di buon natale a tutti i bruchini sparsi per l'italia e per il mondo da parte di lucia e dal disturbatore seriale tanti tanti auguri di buon natale a voi alle vostre famiglie cari bruchini e che questa trasformazione di questa natività ci faccia diventare splendide farfalle da bruco a farfalla con ali colorate buon natale buon natale a tutti gli amici delle ali del bruco un magico magico natale è un inizio eccezionale con un tocco di follia e un chiaramente inteso che non fa mai male ciao auguri c'è la luna sui piedi c'è la notte che strada e la canzone che trova bene ormai da due giorni e la natale cari bruchi del cuore buone feste tanti auguri e così sia auguri buone feste francia allora ci provo eh così aspetta i capelli buone feste a tutti gli ascoltatori di radio buon natale guerrieri